È un piccolino, delizioso come il suono di un violino, un suono lento, piacevole, divino, come il colore dell'olio di lino. È divino il suo potere, di donare e far godere, far sognare e di nutrire, invoglia il mio sé a tutto scoprire. Voglio bene al caro mondo, bello proprio come un tondo, perché ha un posto morbido in fondo, rosso e caldo come un cuore, che sospira tutte le ore, perché l'energia di tutto, signori e signore, è l'amore.